Se pensi che andare ad investire nella DeFi sia complicato, ma soprattutto a volte difficile e noioso per andare a scoprire tutte le pool e i rendimenti che possono offrire, Liquidus può fare al caso tuo. Buongiorno a tutti ragazzi e bentornati sul mio canale. Nel video di oggi, come avrete capito, andremo a vedere come funziona e che cos'è Liquidus. Sostanzialmente un'applicazione disponibile per Android e per iOS che permette in un unico luogo di andare a scannerizzare oltre 1000 pool con un'interfaccia semplice e intuitiva che ci permette di andare a depositare i nostri crypto asset all'interno di queste pool ed ottenere dei rendimenti. Ma prima di cominciare vi invito come sempre a supportare il mio lavoro qualora vi piacciono i miei contenuti, ovviamente con un'iscrizione e lasciandomi un like. E adesso andiamo a vedere il funzionamento di Liquidus dopo la sigla. Siamo sulla pagina di Liquidus, raggiungibile all'indirizzo liquidus.finance. Ci tengo a sottolineare che questo contenuto ha il solo scopo educativo per mostrarvi che esiste una piattaforma del genere. Non vuole essere assolutamente un sollecito all'investimento, soprattutto un sollecito all'investimento utilizzando questo servizio. Quindi prendetelo come sempre a scopo educativo e conoscitivo. Liquidus è una startup regolamentata e registrata negli Emirati Arabi. Essendo una startup, la sua crescita può essere letteralmente esponenziale assieme ai suoi servizi, ma altrettanto veloce può essere fallimentare con elevati rischi. Quindi mi raccomando, dovute precauzioni, usate sempre la testa e cognizione di causa. Come ho detto in apertura video, che cos'è? Semplicemente è un'applicazione per mobile, sia per Android che per iOS, che vi permette di andare a scansionare tantissime e diverse pool per andare a decidere in pochi semplici clic dove andare a depositare i vostri crypto asset per avere dei rendimenti nella DeFi. Al momento l'applicazione non è ancora live e dovrebbe uscire attorno al 25 gennaio 2023 o poco più. Tra i partner, come li vediamo scorrere in sovraimpressione, abbiamo Landem, AnySwap, ChronoSwap, BSwap, FibSwap e tanti altri che si andranno ad aggiungere. Sarà un servizio e un'applicazione cross-chain. La finalità ultima di questo applicativo, come potete immaginare, è rendere la DeFi accessibile a tutti, ma soprattutto semplice da utilizzare. In apertura video erroneamente vi ho detto che scansiona oltre 1000 pool, ma in realtà sono oltre 10.000 pool. Una volta andate a depositare i crypto asset all'interno del wallet dell'applicazione ed è possibile anche annettere altri portafogli, l'intelligenza artificiale annessa all'applicativo vede quali token abbiamo al nostro interno e va a suggerire le migliori farm per massimizzare i nostri rendimenti. Una sorta di motore di ricerca a portata di mano che ci permette di analizzare manualmente oltre 10.000 farm senza dover scorrere su ogni applicativo o su altri portali per andare a scoprire quali sono i rendimenti migliori, qualora ovviamente volessimo mettere a rendere i nostri token e volessimo comunque metterli a rischio, metterli in gioco, perché mettere in gioco dei token all'interno di un applicativo del genere li va a esporre sostanzialmente anche a due rischi. Il primo, il rischio tramite l'utilizzo dell'applicativo stesso, che può essere sicuro o meno, ma comunque stiamo andando a fornire i nostri token. E l'altro rischio è andare a mettere i token all'interno di un pool della finanza decentralizzata. Se non conoscete i rischi della DeFi, nella playlist corso criptovalute e blockchain trovate diversi video dove vi spiego quali sono i rischi, sia nell'utilizzo vero e proprio della DeFi, sia nell'andare a mettere liquidità nelle pool, come può essere il rischio, ad esempio, dell'impermanent loss. Quindi vi piace ricordare che voi, in qualsiasi applicazione, in qualsiasi DApp della DeFi, andate a mettere a rendita i vostri token, ma nel momento in cui li andate a mettere a rendita, li state anche mettendo a rischio. Questa scannerizzazione di pool può venire in modo automatico oppure anche semplicemente in modo manuale, esattamente eliminando degli intermediari. All'interno del protocollo troviamo anche un token utility, token governance, il token leak. Il token leak attualmente si può swappare su PancakeSwap, Gate.io, BSwap, ApeSwap e ChronoSwap e conterà
una supply totale di 100 milioni di token. E la tokenomics, come vedete in sovraimpressione, è così composta: il 5% è andata in pre-sale, 23% nella strategic sale, 2% private sale, 5% l'initial supply, 16% è destinato al team, il 7% agli advisor e al marketing, 7% al developer fund, 18% al liquidity mining, 25% destinato agli airdrops, il 15% cross-chain liquidity. Il token è già utilizzabile su diverse chain: Binance Chain, Ethereum, Cronos Chain e Polygon Chain, con i relativi contratti. Per quanto riguarda gli audits della sicurezza, hanno superato l'audit di Haken, l'audit di Certic, TechRate e Solid Proof, tutti schedulati e visibili tramite il loro sito. Quindi attualmente hanno superato 4 audit. La parte del team, come analisi di un semplice progetto, vi invito a guardarla in autonomia. Andate a verificare il background del loro team utilizzando sia le informazioni che trovate su il sito dedicato al protocollo, in questo caso Liquidus Finance, e sia le informazioni che potete andare a incrociare tra i profili LinkedIn e le varie ricerche che potete fare sul web. Alcune informazioni sul token, oltre ad aver visto la supply totale e come sono state suddivise le percentuali delle tokenomics, questo token utility e token governance consente di accedere a diversi vantaggi utilizzando la piattaforma e i suoi servizi. Andare a possedere una certa quantità di token dà tariffe potenzialmente con commissioni e transazioni inferiori. Inoltre è un token utility nativo dell'app e della piattaforma e il 50% di tutte le commissioni di transazione pagate dagli utenti che utilizzano l'app, perché viene anche utilizzato come gas fee, verranno utilizzate per il riacquisto del token e la bruciatura del token stesso. Infatti è un token deflazionistico perché la maggior parte delle commissioni che vengono raccolte verrà per l'appunto riutilizzata per l'acquisto e il burn del token leak. Per quanto riguarda il 16% della tokenomics, della total supply che è andata destinata al team, più il 7% advisor e marketing, hanno un vesting graduale di circa 3 anni. Inoltre è un token governance, quindi a parte le fee che vengono pagate dall'applicazione, a parte gli sconti sulle fee e le commissioni, in primo luogo si va a partecipare chi andrà a holdare il token a sondaggi della community per andare a votare cambiamenti ed eventuali miglioramenti cruciali del protocollo. Inoltre ci saranno diversi livelli in base al quantitativo di token detenuti come Standard, Silver, Gold e Titan, che permetteranno sconti sulle commissioni, APR aggiuntivi con Liquidus Boost e tanto altro. La liquidità che si possono trovare sui DEX, come ad esempio su PancakeSwap, è bloccata per un anno intero. Se volete rimanere informati potete iscrivervi alla loro mailing list oppure accedere ai loro profili social. Su Telegram attualmente conta oltre 16.000 utenti, per quanto riguarda il profilo Twitter quasi 69.000 follower. È possibile anche andare a mintare delle collezioni NFT. In base al mint si possono ottenere dei boost in APR e in APY. Andando a vedere un'anteprima per quanto riguarda il yield farming, abbiamo le coppie, l'APY e il vesting. Ad esempio Leak e BNB inseriti su Biswap si hanno un APY del 32,86% variabile senza vesting. A scorrere potete avere dei vesting da un mese, 3 mesi o anche più. Attenzione ad andare a fornire la liquidità con un doppio token per quanto riguarda l'impermanent loss. È presente anche un bridge che permette di bridgeare da Binance Smart Chain, Cronos Chain, Ethereum e Matic. Buona cosa sarebbe andare a leggere il light paper o il white paper a seconda di quello che è inserito all'interno del portale, per andare a vedere nel dettaglio la mission, nel dettaglio della tokenomics, il dettaglio delle funzionalità e farsi un'idea più completa sull'utilizzo, le potenzialità e i rischi nell'utilizzo di Liquidus. Ragazzi, siamo arrivati alla fine di questo piccolo contenuto, spero che questa panoramica vi sia piaciuta. Fatemi sapere se avete apprezzato questo video lasciandomi un like ed iscrivendovi al canale qualora non l'abbiate ancora fatto. Noi ci vediamo presto, ciao a tutti!